Classe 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 Confuso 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 Salato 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 Angelo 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 Se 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 Cucina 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 Confortevole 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 Cerchio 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 Altro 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 Signore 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 Classe Classe Confuso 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 Se Se Cucina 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 Circo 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 Ambulanza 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 Erba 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 Sopra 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 Volontà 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 Corona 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 Disegnare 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 Insieme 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 Servire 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 Circo Circo Ambulanza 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 Volontà. Corona. Corona. Disegnare. Disegnare. Insieme. Insieme. Celebrare. Celebrare. Servire. Servire. Ospedale. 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 Amaro. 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 Insegnare. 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 Diventare. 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 Solitario. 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 Avviso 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 Fra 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 Medicina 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 Moderno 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 Storia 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 Ospedale Ospedale Amaro Amaro Insegnare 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 Diventare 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 Solitario Solitario Avviso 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 Fra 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 Medicina Medicina moderno storia storia soleggiato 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 credere credere entrata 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 pezzo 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 incontro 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 mensola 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 mai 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 calma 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 pavimento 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 martello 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 soleggiato soleggiato credere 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 entrata entrata greedy carli per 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 ma Incontro Incontro Mensola Mensola Mai Mai Calma Calma Povimento Povimento Martello Martello Lotto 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 Dizionario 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 Così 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 LINGUAGIO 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 SECOLO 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 DUE VOLTE POSARE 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 NOI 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 BOX AUTO BOX AUTO BOX AUTO FORNITURA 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 LOTTO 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 DIZIONARIO DIZIONARIO LINGUAGIO COSÌ COSÌ LINGUAGIO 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 BOX AUTO BOX AUTO BOX AUTO FORNITURA FORNITURA GLOBO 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 NOIOSO DI FRONTE DI FRONTE DI FRONTE DI FRONTE PRENDERE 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 ARACHIDE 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 Arachide. Misurare. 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 Scienza. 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 Vela. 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 Ritorno. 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 Diverso. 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 Globo. Globo. Noioso. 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 Diffronte. Diffronte. Prendere. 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 Arachide. Arachide. Misurare. Misurare. Sścienze. Scyenza. erte. Prendere. Frente. Al healed. 얘. SZA. ��ić. Diverso. Dentro. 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 Spazzare. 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 Ottenere. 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 Insetto. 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 Piatto. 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 tosse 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 aspettarsi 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte rotolo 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 allievo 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 dentro dentro spazzare spazzare ottenere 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 insetto insetto piatto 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 tosse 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 aspettarsi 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 limite preferire preferire suolo suolo campo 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 fallimento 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 ulteriore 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 sparare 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 sposare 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 ricco ricco spiegare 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 preferire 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 suolo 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 campo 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 fallimento fallimento il mondo il mondo ulteriore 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 Sparare. Sparare. Sposare. Sposare. Ricco. Ricco. Spiegare. Spiegare. Quale. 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 Gettare. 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 Pericoloso. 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 Dare. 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 Palazzo. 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 forma perché ottavo ottavo difficile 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 portare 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 quale quale gettare gettare pericoloso pericoloso dare dare palazzo pericoloso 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 capire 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 natale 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 pericoloso una volta una volta una volta una volta una volta maleducato tutti e due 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 dimenticare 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 polvere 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 oceano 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 contenere contenere capire capire natale natale appena appena una volta una volta maleducato maleducato tutti e due tutti e due dimenticare dimenticare polvere polvere oceano oceano contenere contenere giro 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 salta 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 pettine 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 strano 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 contro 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 stupido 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 qualunque Qualunque lingua. palestra gattino gattino giro salta pettine pettine strano contro contro stupido stupido qualunque qualunque lingua lingua palestra palestra gattino gattino potrebbe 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 maniglia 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 attraverso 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 Bene. Anche sì. Anche sì. Anche sì. Anche sì. Lupo. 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 Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Pure. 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 Potrebbe. Certo. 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 Potrebbe. Potrebbe. Maniglia. Maniglia. Attraverso. Attraverso. Bene. Bene. Anche sì. Anche sì. Lupo. Lupo. Guarda roba. Guarda roba. Ufficio postale Pure Pure Certo Certo Per favore Per favore Per favore Per favore Congratulazione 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 Loro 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 Scambio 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 Colla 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Pesante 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 Contanti Sentire. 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 Primo. Per favore. Congratulazione. Congratulazione. Loro. Loro. Scambio. Scambio. Colla. Colla. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Pesante. Pesante. Contanti. Contanti. Sentire. Sentire. Primo. Primo. Filato. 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 Mente. mente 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 poesia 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 silenzioso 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 azienda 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 passo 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 taxi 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 generale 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 Presto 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 Cura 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 Filato Filato Mente Mente Poesia Poesia Silenzioso Silenzioso Azienda Azienda Passo Taxi Taxi Generale Generale Presto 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 Cura Cura Momento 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 Capitano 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 Liscio LISCIO CONOCCERE PERDONA SVEGLIO SVEGLIO SCIOPERO SCIOPERO RIPARAZIONE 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 ISOLA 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 BISOGNO BISOGNO MOMENTO MOMENTO CAPITANO CAPITANO LISCIO LISCIO CONOSCERE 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 PERDONA PERDONO PERDONO SVEGLIO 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 RIPARAZIONE ISOLA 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 BISOGNO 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 VILLAGIO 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 PROJECTIST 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 Scegliere A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Questo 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 Nulla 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 Presto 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 Doppio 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 Aumentare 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 Giungla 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 Villaggio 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 Progettista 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 Scegliere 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 A buon mercato A buon mercato Scegliere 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 Doppio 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 Aumentare Aumentare Giungla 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 Odiare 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 Guaio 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 Sembrare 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 Stazione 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 Corto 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 Di chi Di chi Di chi Di chi Crescere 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 Abbraccio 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 Popolare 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 Crescere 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 Guaio Sembrare Sembrare Stazione Stazione Corto Corto Di chi Di chi Crescere Crescere Abbraccio Abbraccio Popolare Popolare Corsa Corsa Vero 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 Saldi Giapponese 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 Drogheria Drogheria Scogliattolo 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 Grado Giapponese Grado Grado Passatempo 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 Sesto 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 Introdurre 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 Deve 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 Vero Vero Saldi Giapponese Giapponese Drogheria Scogliattolo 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 Sesto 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 Introdurre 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 Deve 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 Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Introdurre Parate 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 Capitale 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 affamato marmellata marmellata spazio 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 undicesimo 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 permettere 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 dove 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 cartone animato cartone animato parete parete capitale capitale ladro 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 affamato affamato marmellata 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 permettere permettere dove dove genitori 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 trane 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 legger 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 trane cinese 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 comunque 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 Comico Comico Accedere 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Polpo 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 Genituri Genitori Trane Trane Leggere Leggere Abbastanza Abbastanza Cinese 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 Comunque Comunque Comico Comico Accedere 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Polpo Molpero Polpo Movimento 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 Ombrello Ombrello Pazzo Pazzo Ancora Ancora Diligente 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 Sedersi Sedersi Persona Persona Stare in piedi Stare in piedi Ruvido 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 immagine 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 movimento movimento ombrello ombrello pazzo pazzo ancora ancora diligente diligente sedersi sedersi persona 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 stare in piedi stare in piedi ruvido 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 immagine immagine general generalmente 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 mostrare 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 film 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 straniero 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 sbucciare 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 avventura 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 aspettare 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 chiaramente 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 obiettivo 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 morto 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 generalmente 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 mostrare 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 film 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 straniero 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 sbucciare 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 avventura sbucciare Chiaramente. Obiettivo. Obiettivo. Morto. Morto. Mercato. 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 Tonno. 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 Cioccolato. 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 Capace. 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 Niente. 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 Diplomato. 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 Da. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Spesso. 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 Prezioso. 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 Mercato. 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 Tonno. Tonno. Cioccolato. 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 Capace. Capace. niente niente diplomato diplomato da da dietro a dietro a spesso spesso prezioso prezioso dolore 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 apprezzare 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 trascorrere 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 università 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 seguire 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 starnuto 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 pilota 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 Newton aprezzare aprezzare Scusare, trascorrere, trascorrere, scusarsi, scusarsi, università, università, seguire, seguire, starnuto, starnuto, pilota, pilota, castello, castello, meglio, meglio, che cosa, che cosa, che cosa, favore, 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 scacchi, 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 come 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 cittadina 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 stagno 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 solo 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 volere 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 condividere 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 già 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 che cosa che cosa che cosa che cosa favore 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 scacchi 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 come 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 cittadina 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 stagno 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 solo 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 volere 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 condividere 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 già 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 parecchi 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 Mossa. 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 Il quarto. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Tesoro. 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 Esprimere. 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 Discutere. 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 Grotta. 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 Fazzoletto. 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 Olio. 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 Proprio. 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 Parecchi. Parecchi. Mossa. Mossa. Servoletto. Il quarto. 2. Il quarto. Quarta. Il quarto. Il quarto. Il quarto. esprimere discutere grotta fazzoletto olio proprio proprio creare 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase questi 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco irritato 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 chiodo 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 vicino vicino di casa diffusione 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 maniera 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 creare creare Essere d'accordo Essere d'accordo Condanna, frase Condanna, frase Questi Questi Mal di stomaco Mal di stomaco Irritato Irritato Chiodo Chiodo Vicino di casa Vicino di casa Diffusione Diffusione Maniera Maniera Simpatico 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Paio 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 Strisciare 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 Vertiginoso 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 Assistere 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 Miracolo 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 Lacrima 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Conservare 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 Simpatico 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 Un altro Un altro Un altro Paio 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 Strisciare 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 Miracolo Lacrima Lacrima Al di fuori Al di fuori Conservare Conservare Gusto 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 Lavoro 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 Intelligente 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 Pulito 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 Nascondere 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 vaso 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 metà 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 programma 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 splendere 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 accanto accanto gusto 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 lavoro lavoro intelligente intelligente pulito pulito nascondere nascondere vaso vaso termine tim metà metà città metà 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 Accanto, metallo, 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 viaggio, viaggio, viaggio. Viaggio, prestare, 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 appartenere, appartenere. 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 Passato. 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 Desiderio Ingegnare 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 Serratura Metallo Viaggio Prestare Prestare Appartenere Appartenere Passato Passato Patata Patata Lamentarsi Lamentarsi Desiderio Desiderio Ingegnere Ingegnere Serratura Serratura Pace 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 Soffio Soffio Perdere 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 Dovere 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 Eccitare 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 Museo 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 Crepa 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 Terribile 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 Sabbia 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 Giornale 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 Soffio Perdere Perdere Dovere Dovere Eccitare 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 terribile sabbia giornale interessante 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 guadagno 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 tavolo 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 rompere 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 bolla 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 data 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 ragazzo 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 ordine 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 famoso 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 fiducia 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 interessante interessante guadagno guadagno tavolo tavolo o rompere o rompere bolla bolla data data ragazzo ragazzo ordine ordine famoso famoso fiducia fiducia mezzo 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 meravigliarsi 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 imbarazzato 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 Fissare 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 Vario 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 Spingere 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 Timido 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 Frustrare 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 Velocemente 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 Mezzo Mezzo Meravigliarsi Meravigliarsi Imbarazzato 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 Fissare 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 Vario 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 Spingere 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 Veloce Velocemente Velocemente Citare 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 Dopo Aerire Aderire Aderire Aerire Buio. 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 Sangue. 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 Ogni. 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 Quelcosa. Quelcosa. Qualcosa. Qualcosa. Francese. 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 Genere. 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 Guida. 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 Copia. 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 Luminosa. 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 Aderire. Aderire. Buio. Buio. Sangue. Sangue. Ogni. Ogni. Metali. Qualcosa. Quelcosa. Qualcosa. Francese. Francese. Genere. Genere Guida Guida Copia Copia Luminosa Luminosa Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Secondo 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 Durante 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 Coca-Cola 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 Minuscolo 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 Riempire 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 Tradizionale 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 Rumoroso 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 Grido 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 Mal di denti Mal di denti Secondo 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 Durante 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 Coca-Cola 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 Minuscolo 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 Riempire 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 Tradizionale Tradizionale Rumoroso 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 Colpa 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 Dentifricio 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 Fortunato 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 Raccogliere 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 Dolce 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 Cravatta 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 Poteva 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 Pensare Pensare Fretta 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 Colpa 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 Dentifricio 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 Fortunato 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 Poteva Raccogliere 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 cravatta poteva pensare fretta fretta discorso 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 male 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 bagno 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito dormire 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 tirare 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 mal di testa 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 ristabilire ristabile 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 macchina discorso male bagno prendere in prestito dormire tirare mal di testa ristabilire ristabilire elicottero macchina macchina dinosauro dinosauro magnete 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 copia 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 primestre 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 fuga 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 d coraggio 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 rifiuto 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 ragno Ragno Delizioso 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 Dinosauro Magnete Coppia Primestre Primestre Fuga Fuga Di Di Coraggio Coraggio Rifiuto Rifiuto Ragno Ragno Delizioso Delizioso Pubblico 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 Smussato Smussato Arrabbiato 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 grassiare o o o o jovene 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 roccia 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 disco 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 pacco pacco differenza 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 pubblico pubblico smussato smussato arrabbiato arrabbiato graffiare o o giovane roccia roccia disco disco pacco pacco differenza differenza perdonare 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 soggetto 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 in giro in giro in giro in giro scalata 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 quotidiano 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 l'agro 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 vacanza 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 sacco sacco continua senza perdonare soggetto soggetto in giro scalata quotidiano quotidiano lagro vacanza vacanza sacco sacco continua continua senza senza indossare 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 ascolta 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 ignorare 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 contare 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 tra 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 i soldi i soldi i soldi i soldi corretta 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 guida vista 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 Vista. Impaurito. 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 Paradiso. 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 Indossare. Indossare. Ascolta. Ascolta. Ignorare. Ignorare. Contare. Contare. Tra. Tra. I soldi. I soldi. Corretta. Corretta. Vista. Vista. Impaurito. Impaurito. Paradiso. Paradiso. Vita. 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 Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Caro. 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 Rosa. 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 Onesto. Onesto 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 Causa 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 Sembre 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 Trova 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 Nessuno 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 Pratica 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 Vita Vita Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Caro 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 Rosa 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 Onesto Onesto Letto Causa Causa Febbre Causa Causa Febbre Nessuno Pratica Pratica Utile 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 Preferito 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 Intelligente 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 Gara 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 Premio Premio Privato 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 Stanco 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 Vasto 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 Mordere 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 Incidente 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 Utile Utile Preferito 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 Intelligente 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 Gara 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 Premio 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 Privato Privato Mordere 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 Incidente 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 Cartello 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 Pigro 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 Amichevole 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 Abitudine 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 teatro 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 aspro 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 costa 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 spiagge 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 passaggio passaggio cartello cartello rispetto rispetto figro figro amichevole amichevole abitudine abitudine teatro teatro aspro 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 costa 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 spiagge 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 a voce alta a voce alta a voce alta marzo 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 Linea Raccontare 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 Anche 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 Perfizionare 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 Costruire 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 Significare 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 Bloccare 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 Regalo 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 A voce alta A voce alta Marzo Marzo Linea Linea Raccontare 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 Anche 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 Perfizionare Perfizionare Costruire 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 Regalo? Nervoso. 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 Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Paura. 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 Salvare. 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 Dito. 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 Pellacanestro. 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 Taglia Attento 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 Lavanderia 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 Nervoso Nervoso Linea Zig-Zag Paura Paura Salvare Salvare Dito Dito Pellacanestro Pellacanestro Settimo Settimo Taglia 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 Attento Attento Lavanderia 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 Pellet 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 J